Come va? Sei americano? No, non so americano. Non sei americano. Il bar è americano ma il barista no, invece. Ce l'hai un hamburger? No, l'hamburger non ci sta. No, hamburger. Non sei invece che con un po' di ironia? Niente. Sarebbe troppo sperare di avere una Budweiser? Da bere che hai? La birra. Bingo, birra. Birra? Birra, grazie. Birra. Sì, è bella calda, grazie. Sì, è bella calda.